un'isola verde incastonata tra mare e cielo, un manipolo di eroi pronti alla sfida e un'unica grande avventura. Benvenuti a The Secrets of Elba, il backstage. Generale, dobbiamo andare. Salve, siamo qui al nuovo Teatro delle Commedie di Livorno e stiamo effettuando uno screening test di Elba. Non è vero, in realtà è il Tankis che Amicizie Potenti, ci sembrava fico fare l'ultima puntata del backstage qui. Dove stiamo andando? Leo mi ha dato un appuntamento. Con la fine delle riprese si chiude un primo capitolo che si porta dietro soddisfazione e spirito di gruppo, e l'ultimo Chuck in questo senso è stato emblematico, visto che Izzo si è messo in mutande per empatia nei confronti di Margherita, che ha patito il freddo tutto il tempo. Andiamo, dai! È stato uno probabilmente dei set più suggestivi, perché eravamo tutti assieme lì su questa spiaggia fantastica che è nella zona nord dell'Elba al tramonto. Arrivare alla fine è liberatorio, abbiamo festeggiato e brindato con l'Aleatico assieme a tutta la troupe ed è una bella sensazione che dura più o meno 10 minuti prima che ti prenda l'ansia per la post-produzione. Non c'è stato letteralmente il tempo di tirare il fiato, appena rientrato a Livorno sono partito col montaggio come un fulmine. Con la fase di post il Dream Team si è allargato e parto dall'inizio, l'intro animata. Prima di ogni epoca e di ogni confine, gli spiriti delle terre emerse vivevano in armonia. Una voce ancestrale, quella di Tesan, che racconta tutto l'antefatto, mentre scorrono le immagini incise sulla roccia della miniera, tipo antiche pitture rupestri. Ecco, questa idea è stata resa possibile da due talenti messi assieme, il disegnatore Alberto Pagliaro e l'animatore Paolo Signorini. Ma in Tiranno volevo qualcosa che sembrasse una maschera, con tutte quelle caratteristiche che in qualche modo lo rendessero aggressivo. Bocca spalancata, denti proprio da animale, sguardo feroce. Il primo problema è stato la resa del tratto, quindi ho praticamente utilizzato un pennello e ho cercato di creare una tecnica che in qualche modo simulasse il graffio. Ecco la magia, si tratta di una normalissima candela di cera e tratto tutto il foglio con la cera. Come vedete il tratto subito letteralmente esplode. Alberto è un illustratore e un fumettista veramente d'eccellenza, è fiorentino ma livornese d'adozione, un talento veramente unico e anche un amico. E tra l'altro aveva già fatto delle tavole veramente splendide per il nostro fumetto Tales from Baule e che ci ha dato spago anche questa volta. Paolo Signorini merita una parentesi a parte. Ciao. Con Paolo lavoriamo dai tempi di Lost Blood, è il collaboratore d'oro. Videomaker completo, sa fare tutto e sa farlo benissimo. Basta placarlo con abbondanti dosi di tachipirina. Sul set di Elba era presente come segretario di edizione e al ritorno ha vinto anche l'animazione dell'intro. Elba è un'avventura dove è centrale l'elemento fantastico e era previsto un massiccio intervento di effetti digitali fin dal principio. Tesan, per dire, è un personaggio che abbiamo ripreso quasi esclusivamente sul green screen, un lavoro parecchio grosso. Qui applausi scroscianti e sincera gratitudine a Roberto Verdiani, visual effects artist di Pistoia, e a Domenico Guidetti e Gianluca Meassi degli Order of the Black Knights, collettivo di videomaker indipendenti modenesi. Gianluca e il Damo hanno fatte buone, mentre Roberto ha fatto il cattivo, cioè mi spiego meglio. Cioè, da una parte tutti gli effetti su Tesan, la padella del dominio, il medaglione, quindi quelli riconducibili alla sfera dei buoni, e dall'altra l'effetto della cancrena nera che uccide l'isola, l'incappucciato con la spada di fuoco e i cieli minacciosi. E con Alessandro nel mezzo a coordinare il tutto. Hanno fatto un lavoro incredibile in tempi strettissimi. Qualche mese fa Alessandro e Francesca mi contattarono per prendere parte al progetto. Prima di accettare ho dovuto pensarci per almeno 3 minuti abbondanti. Il trailer ne durava 2. Nella scena in cui muore la turista ho dovuto fare un face replacement, più o meno così. Le scene dell'omone incappucciato sono state molto divertenti. Ho dovuto letteralmente fargli gli occhi neri, ho dovuto ricreare lo strascico del vestito della dea Tesan, per poi farla fluttuare in mezzo alla caverna, farla salire dalla cancrena ferrosa e integrare il tutto con la luce presente sullo sfondo. Ci siamo innamorati subito della storia e poi era tanto che avremmo voluto collaborare con loro. Gli effetti più divertenti da realizzare. Sicuramente risucchiare l'anima del Favilla
stato qualcosa di indimenticabile. Non mi piacciono molto gli effetti digitali esibiti quando si vede la perfezione dell'effetto ma anche la freddezza. Molto spesso mi sono trovato a indicare film anni 80 in cui magari le tecniche erano tutto fuorché digitali, a costo di farli sporchi, non precisissimi, però mantenere comunque una certa organicità, un certo approccio analogico. La scena più importante a livello di effetti è stata togliere gli sputazzi dagli attori. Al di là di tutto, credo che la cosa più gratificante del realizzare effetti speciali sia sicuramente il poter, in uno schiocco di dita, ritrovarti ad indossare una bellissima camicia hawaiana. Tutto questo lavoro ovviamente è stato fuso e armonizzato con la color del video curata da Marzio Mirabella, il direttore della fotografia. E anche in questo caso c'era una scelta di fondo ben precisa, far risaltare appieno i colori, evitare qualsiasi desaturato tipo filtrino Instagram e far sì soprattutto che il blu del cielo e del mare dell'Elba brillassero di luce propria. La colonna sonora. La ricerca del musicista è stata particolarmente sofferta, ma alla fine l'abbiamo trovato in Irlanda, il grande Alessandro Moro. Cioè, Alessandro in realtà è livornese ma vive a Dublino, perché in Italia riusciamo sempre a valorizzare i talenti. Polistrumentista e compositore, Alessandro ha accolto la sfida di comporre la colonna sonora in tempi micidiali, 2 settimane per ogni puntata, e ha tirato fuori un capolavoro. Per un'avventura di questo genere, classica, che tocca diversi registri, commedia, azione, melò, avevamo le idee molto chiare. John Williams più Alan Silvestri. Musica orchestrale sinfonica in grado non solo di accompagnare le immagini ma anche di raccontare a sua volta qualcosa, con una struttura a temi ricorrenti, legati ai personaggi, insomma il classico film d'avventura hollywoodiano. Da subito Alessandro mi chiese delle musiche alla John Williams e gli dissi certo, te le faccio io, non ti preoccupare, io con l'orchestra ho una certa dimestichezza. Ogni giorno ci sentivamo su Skype, litigate straordinarie, quindi c'era sempre un clima molto favorevole alla fretta e alla furia che abbiamo avuto nel completare queste 4 puntate. Io credo che questo cortometraggio, al di là del favilla, sia meraviglioso. Ogni volta che ascoltavamo i suoi test, io e Francesca avevamo letteralmente i brividi. È stato veramente bravissimo. Ecco, di questo aspetto siamo particolarmente orgogliosi. L'audio di Elba è una bomba, è un 5.1 non fruibile purtroppo su YouTube, ma che in una sala cinematografica come questa è tanta roba. Di questo siamo grati allo straordinario lavoro fatto da Nico Santaniello e il suo Big Wave Studio, che ha curato tutta la post-produzione audio e ha sconfitto ogni problema. Grande Nico. Con Nico abbiamo studiato al millesimo ogni aspetto sonoro, cercando di ricreare anche a livello di sound design una narrazione che accompagnasse la storia quasi a un livello subliminale. In studio abbiamo registrato anche la guest voice di Elba. Chi ha seguito i nostri lavori, in particolare il corso di Cazzotti, l'avrà sicuramente riconosciuto subito. Io sono il tiranno. Alex Lucchesi, il duro del cinema indipendente italiano, che ha prestato la sua voce al magnifico tiranno e al doppiaggio dell'incredibile Incappucciato. Ma io non trovo ma con che voce faccio? Mi trovo chi? Perdono ma sta, Siamo arrivati alla fine, forse, e i ringraziamenti sono d'obbligo nei confronti di tutti coloro che hanno lavorato a questo progetto e in special modo a chi sta ancora lavorando per raccontare tutto questo. In particolare questo bravo uomo qui dietro che risponde al nome di Alessio Tanchis. Tacco, ti abbiamo conosciuto che eri un giovane rasta dedito alle droghe e guarda che stimato professionista sei diventato. Ora però si vuole il backstage del backstage. E poi grazie ovviamente a tutti coloro che guarderanno Elba, a chi lo sta seguendo e a chi ci dà ogni giorno il suo supporto, perché davvero ci abbiamo messo tutto. Elba è semplicemente il lavoro più bello che ci sia mai capitato di fare fino ad oggi. Cioè poi magari l'anno prossimo ci chiamano a fare corsi che avviene anche meglio, non lo so. Però per ora questo è il top. Abbiamo dato il massimo e sono stracontento di aver fatto questa roba di cui vado orgogliosissimo. E chi dice di no, gli faccio un culo così.
E comunque tutto questo progetto è in realtà una copertura per fare una nostra puntata del Dottor Who con Guglielmo Farina e una parte di David Tennant. Che verrà sbranato dai cani. Vabbè, dai, ragazzi, posizione!